È deceduto Hulk Hogan, il mito del ring. In un precedente video che potrete trovare su questo canale già vi ho parlato della triste scomparsa di Ozzy Osbourne. Neanche passati 2 giorni e miravedo che è deceduto anche Hulk Hogan. Allora facciamo un video anche su di lui, anche se probabilmente usciranno tutte e due uno dopo l'altro, ma tanto. Vita e morte di Hulk Hogan. Faccio questo riassuntino. Infanzia e formazione. Terry Jean Bollea nasce l'11 agosto 1953 ad Augusta, Georgia, in una famiglia di origini italiane e irlandesi. Durante l'adolescenza si trasferisce in Florida, dove coltiva la passione per il bodybuilding e il wrestling universitario. Carriera nel wrestling. Debutta come wrestler professionista nel 1978 e con l'arrivo della World Wrestling Federation WWF nel 1979 diventa il volto della Hulkamania, grazie al fisico imponente e al carisma che lo rendono un idolo globale negli anni 80. Mi ricordo, io lo seguivo perché io seguivo il catch, il wrestling, perché credo a canale 5 l'allenatore di basketball Dan Peterson, che era molto ironico, molto simpatico, molto spiritoso, non so quanti di voi se lo ricordano, perché probabilmente tutti voi sarete dei millennials o quasi, ma io guardavo i programmi di Dan Peterson del basketball NBA e del wrestling, perché lui commentava in una forma strepitosa che lui era del Tennessee e c'aveva questa pronuncia italiana molto del Tennessee. Allora vince 6 volte il titolo mondiale WWF slash WWE e altre 6 volte il titolo WCW, totalizzando 12 campionati mondiali nella carriera. Vabbè, qua momenti chiave della sua carriera, vabbè, uno può trovarli. Il body slam a WrestleMania terzo è rimasto uno dei momenti più iconici della sua carriera. Il record di 2 Royal Rumble consecutive sottolinea la sua popolarità nel periodo d'oro del wrestling. Al di fuori del ring, Hogan recita in film come Rocky III, ve lo ricordate? 1982, Suburban Commando 1991 e Mister Nanni, sarà Nanni Loi, Nanni Moretti, non so, Mister Nanni 1993, di quello non me lo ricordo. Partecipa a serie tv come Baywatch e conduce il reality Hogan Knows Best. La sua presenza nel cinema e nella televisione amplia la sua influenza fino a videogiochi e agli spot pubblicitari. Ultimi anni e problemi di salute, purtroppo arrivano sempre gli ultimi anni e problemi di salute, se no non ne staremmo parlando qua. Negli ultimi anni, oh, mi raccomando, ve lo ricordo anche questa volta, se volete supportare il mio canale ancora avete la possibilità in chat di partecipare con super chat e sticker. Poi anche durante la premiere potete sotto il video abbonarvi, regalare abbonamenti e comprare super grazie. Se non vi volete abbonare per non vincolarvi a un pagamento mensile, comprate un super grazie da 20 o da 200 euro. Allora, ultimi anni e problemi di salute. Negli ultimi anni affronta diverse operazioni alla colonna e al collo, inclusa un intervento di riparazione cervicale
nel maggio 2025. Nonostante una forma fisica ancora solida, circolano voci su problemi cardiaci che la moglie Sky Daily contrasta, affermando che il suo cuore è forte fino all'estate 2025. Morte il 24 luglio 2025. Nelle prime ore del mattino i paramedici rispondono a una chiamata per un possibile arresto cardiaco presso la sua abitazione a Clearwater, Florida. Hogan viene dichiarato deceduto poco dopo l'arrivo in ospedale all'età di 71 anni per un infarto massivo. Quindi oggi, che è giovedì 24 luglio, è proprio morto oggi. Quindi prima pubblico quello di Ozzy Osbourne, se no l'altro diventa un video troppo vecchio. Eredità: Hulk Hogan resta una figura fondamentale nella storia del wrestling, capace di trasformare uno sport di nicchia in un fenomeno di massa. Il suo grido di guerra "What you gonna do, brother?" e il simbolo della bandana gialla rimangono tra gli emblemi più riconosciuti della cultura popolare mondiale. In effetti io seguivo Dan Peterson, che viene Hulk Hogan, è il suo preferito anche. Non so se Dan Peterson è ancora vivo, spero di sì. Non vorrei dover fare un video tributo pure su di lui. Però quanti di voi vedevano il wrestling negli anni 80 a Roma o in Italia? Lo scrivano qua sotto. Io lo guardavo nella Mediaset, che all'inizio si chiamava Fininvest, nei programmi di Dan Peterson. Scrivano qua sotto chi guardava il wrestling o il catch commentato da Dan Peterson. Lo scrivano qua sotto, mi raccomando. Quanti di voi hanno dei ricordi degli anni 80? Quanti di voi hanno giocato come me con dei videogiochi della Commodore 64 o dell'Amiga, che avevano come protagonista un individuo o un ometto che sembrava molto a Hulk Hogan? Perché io ho avuto dei giochi che non dicevano "è il gioco di Hulk Hogan", ma si capiva da sé che il protagonista lo emulava, insomma. E quindi quanti di voi hanno visto allora negli anni 80 e 90 il catch, il wrestling in Italia di Dan Peterson, commentato da Dan Peterson, e quanti seguivano in modo particolare Hulk Hogan? Non vorrei ripetermi troppo, non vorrei essere ridondante. Ho letto tutto quello che potevo leggere di lui, non ho ricordi particolari da leggere. Adesso devo, per fortuna non devo editare il video perché già lo sto filmando in 4K, non mi va di editarlo in 8K, non avrebbe senso. E ieri o l'altro ieri ci ho messo 8 ore e mezza, 10 a editare un video fatto con questo Motorola Moto E7 Power, con la camera principale 13 megapixel, però in full HD, perché non ha 4K o 8K, è un gamma bassa del 21 che funziona in modo fantastico, ma è lento, si ingolfa e in più non ha delle buone camere, perlomeno in condizioni estreme di movimento, di luce. Allora mi raccomando, fate delle donazioni, almeno c'ho un terzo cellulare, questo passa a essere di servizio, almeno che abbia una camera frontale e selfie principale e frontale di 4K per potermi filmare fuori casa. Oppure comprerò uno di quei dispositivi che sembrano un palo selfie ma che hanno una camera da 4K per filmarti e per filmare. O magari comprerò una GoPro 4K che ti puoi vedere nello schermino davanti. Però finanziate questo canale, mi raccomando. Già vi ho detto prima come fare, poi voi lo sapete. Vi lascio perché dicevo non voglio rendere questo video troppo ridondante. Grazie per seguirmi, e se non potete donare nulla, mi raccomando, perlomeno commentate, date like a questo video, condividetelo quante volte più potete in ogni luogo,
e poi guardate anche i miei video vecchi e quelli che YouTube vi proporrà dopo aver visto questo video, che se siete arrivati fino a questo punto a guardare il video vuol dire che i miei video li guardate. Allora mi raccomando, guardate anche i miei video più divertenti, quelli più disorganizzati, che non pensavo avere successo a guadagnare nulla. Li ho fatti dall'inizio del 2013, 7 febbraio 2013 che ho aperto questo canale, al 17 all'anno 2017 2018. Non mi sbaglio come ho fatto prima, 1018 1019 o 1918, no, fino al 18 al 17 ho fatto dei video che erano pazzeschi, allucinanti. Poi li ho fatti sempre più mirati, sempre più intelligenti, ma all'inizio erano una cacciarra, erano vulcanici. Quindi vi invito, se volete vedere qualche pazzia, cercate, non so come si può cercare per anno, ma i miei video fatti dal 2013 al 2018 sono una pazzia totale. Andateli a guardare, parlo di tutto, faccio confusioni, mi filmo con il Nokia Asha 302. Per più di un decennio mi sono filmato o con una filmatrice, la JVC Everio, che filmava 740 x 480 in 8,5 megapixel, o con il Nokia Asha 302, un ottimo cellulare che ancora filma bene, però la risoluzione è quello che è, che gli ho regalato a mia madre per Natale 2013, Nokia Asha 302, che filma a 3,2 megapixel 640 x 480. Il risultato migliore del Samsung Galaxy Young 5360, che filmava a 2 megapixel 320 x 240. Quindi questo c'ha più potenza di camera nei confronti del Galaxy Young 5360, però è sempre quello che è. Allora adesso taglio perché sto dilungando, poi non c'entra una ramazza con l'argomento del video. In un altro video vi parlerò di tutti i cellulari che ho avuto, compreso l'LG, bla bla bla. Però un altro video, ciao, mi raccomando. Ho avuto anche il Moto X seconda generazione, bellissimo, è uscito nel 14 come gamma alta, però insomma c'aveva più o meno le stesse specificazioni di questo Moto E7 Power del 2021, costato pure di più il Moto X seconda generazione. Allora vi lascio e ci risentiamo, mi raccomando. Guardate i video che vi consiglia YouTube, poi dopo che avrete visto questo di sicuro vi consiglia altri video. Ciao.